In camera mia c'è un mostro. Hai proprio ragione, figliolo, guarda qui. Mio Dio, quanti mostri. Avanti, brutti mostri, fuori di qua, tutti, fuori da questa stanza, coraggio. Ah ah! Tu, sul letto. Avanti, fuori, va a spasso. Se n'è andato. Vedi qualche altro mostro? Nello stanzino? Certo, possiamo entrare nello stanzino. Chi ce lo impedisce? Ok, mostri. Guarda che mostro spaventoso. Senti, non ti faccio venire a dormire con noi stanotte. È inutile che ci provi. E se continui così, non ti faccio più comprare giornaletti con i mostri. Ci siamo capiti?